buongiorno mondo io sono barbie e benvenuti a barbie land non vedo l'ora di vivere un nuovo giorno perfetto andiamo alle barbie piace splendere ecco perché si lavano i denti con il loro dentifricio di plastica le denti come sapete a barbie l'acqua non c'è ma le barbie si vanno comunque la doccia pronta ma i capelli non possono stare così devo sistemarli 96 97 98 99 100 ora i miei capelli sono perfetti ma non posso rimanere vestita così devo cambiarmi venite vi porto nel mio armadio ci va un po di pazienza per trovare il mio armadio la mia casa è talmente grande che ho bisogno di una mappa dobbiamo andare di là devo dirvi la verità il mio armadio più che un armadio è una stanza ma non c'era spazio per tutti i vestiti ok cambiamoci troppo elegante ma troppo da cowboy questo o troppo sportivo ma dove l'ho messo perfetto date pure un'occhiata al mio armadio e prendete tutto quello che volete sono piena di accessori borsette coroncine collane orecchini pinzette e diamanti sono sicura che oggi sarà una splendida giornata nel mondo di barbie puoi essere ciò che vuoi una fisica ciao barbie un'astronauta ciao barbie o la presidente ciao barbie e poi c'è ken ciao barbie ciao ken lui è ken e basta andiamo alla spiaggia eccoci è il momento di conquistare barbie ciao barbie ciao ken ciao barbie ciao barbie ciao barbie ciao barbie ciao barbie ciao barbi ciao barbie ciao barbie ciao barbie ciao ken ciao ken voglio parlare con barbie barbie da fare stasera No Ken, a parte un mega party che sto organizzando con le altre ragazze E una coreografia che stiamo preparando da mesi Che cool Non riuscirò mai a parlare con Barbie È stata la giornata migliore del mondo Barbie Come lo è stata ieri, lo sarà domani e lo sarà per sempre Avete mai pensato di morire? Morire dalla voglia di ballare! Yeah! Wow, che bella questa nuova Barbie Non ci credo, E.L.E. Giochi ancora con le bambole Billy, non è una bambola, è una Barbie Quanto mi piacerebbe essere come lei e entrare nel suo mondo Sì, sarebbe bello E poi le Barbie sono tutte carine e sarebbe il paradiso Vorrei entrare nel mondo di Barbie Oh, cosa sta succedendo? Ele, aiuto, mi sto trasformando Anche io, Billy Buongiorno mondo Ma che succede? Ho i piedi piatti Meglio rimediare con una scarpa Ma che succede oggi? Sto bene, sto bene Ma è fredda, non succede mai Ma che schifo, sento che oggi succederà qualcosa di strano Ah che male, ma dove ci troviamo? È tutto rosa, è profuma tutto di rosa Non ci credo, siamo nel mondo di Barbie Ho sentito un rumore, meglio andare a controllare Ma chi sono quei due? Potrebbero essere due intrusi che stanno cercando di infiltrarsi in casa mia Oppure potrebbero essere dei nuovi amici D'altra parte, a Barbie Hand succedono solo cose belle Andiamo a salutarli Possiamo rimanere qui per sempre? No, è troppo rosa Ma chi è quella laggiù che ci sta salutando? Ma è Barbie Non ci credo Barbie nella vita reale, in pelle ed ossa Direi che più che in pelle e ossa è in plastica e basta Eh eh, è una bambola Ciao, io sono Barbie Ciao Barbie Ciao Barbie Io non sono Barbie Ciao Barbie Ciao Ken Eh, io non sono Ken Ma se tu non sei un Ken E tu non sei una Barbie Chi siete? Io sono Leonora E io sono Billy E lei e Billy? Ma da dove venite? Da Barbie Land? Forse venite da Feritopia, cioè il mondo delle fate O magari dal mondo delle sirene Mermedia Vabbè, non importa Volete vedere Barbie Land? Certo Allora si parte Datemi 5 secondi Sono emozionata Anch'io Benvenuti a Barbie Land Wow, sa volare Ma perché non ha usato le scale? Beh, perché quando giochi con le Barbie Mica le fai scendere davvero dalle scale Giusto Tutto bene? Sì Di solito non succede mai Ma andiamo avanti Questa è la mia piscina Ma cammina sull'acqua Certo È fatta di plastica Mi tuffo Sì, che aspetta Aia Come non detto Questa è la mia casa Dove non ci sono né muri né porte E tutti possono vedere quello che stiamo facendo Perché non c'è niente da nascondere a Barbie Land E se mi devo scaccolare? Non c'è niente da nascondere a Barbie Land È stato inquietante Sì Prima di continuare il tour però dovete cambiare outfit Questi vestiti non sono abbastanza Come dire? Non sono abbastanza rosa Beh, io non ho portato il cambio con me E io non mi cambio da due settimane Ecco a voi il mio armadio Wow Wow È grande quanto la mia casa Possiamo prendere tutto quello che vogliamo? Tutto Oh mamma, ma è un sogno Prova tutto quello che ti piace Tutto? Tutto Wow Questo vestito come mi sta? È molto glamour E questo? Decisamente chic E questo? Wow, tropicale Ma per me c'è qualcosa di meno rosa? No Ciao Barbie Ciao Ken Ciao Barbie Non sono una Barbie No Dici che sembro una Barbie? Ciao Ken Ciao Ken Io non sono Ken Però quella è la mia camicia Oh, tienila pure, non la voglio No, no, te la regalo, ti do una rosa No Bene, ora che abbiamo fatto il shopping Continuiamo con il tour Ma ragazzi, voi da dove venite? Dalla terra La terra Siete umani? Sì Non ci credo Degli umani a Barbie Land Forse ha a che fare con quello che mi sta succedendo oggi Che ti sta succedendo oggi Barbie? Niente Noi dovremo tornare a casa Io sto bene qua Lo so, ma ci sono i nostri amici che ci aspettano Proviamo a chiedere aiuto alla Barbie Stramba La Barbie Stramba? È una Barbie con cui le bambine hanno giocato troppo Che è stata strapazzata, pasticciata e le hanno tagliate i capelli Ciao Sono Barbie da Stramba Oh mamma, ora ho capito Barbie, hai due scelte O far finta che tutte le stranze di oggi non siano successe e tornare alla tua vita normale O scoprire la verità sull'universo La scelta sta a te La prima Sì, decisamente la prima Belle scarpe Devi volerla conoscere, ok? Riprova E va bene, è la seconda Allora vi aspetto un viaggio incredibile Come arriviamo sulla Terra? Per arrivare sulla Terra dovete prendere prima la macchina, poi la barca, l'astronave, la bici, il camper e la motoslitta Wow Buon viaggio Allora siete pronti ragazzi? Sì Sì Eccomi Barbie Ken, ma che ci fai qua? Non potevo lasciarti andare sola, devo venire con te Hai portato almeno i rollerblades? Sai che non esco mai senza Siamo arrivati! È stato un viaggio incredibile Quindi questa È la Terra Allora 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 Allora